L'Adda non ha eguali in fatto di fantasia. Nasce a nord, molto a nord, a fianco dello Stelvio, sopra Bormio. Si butta in una prima avventura da est a ovest e crea la Valtellina. Poi dà origine al lago di Como. Dopo poco ricomincia a correre, questa volta da ovest a est, fino all'abbraccio con il Po. Ora è diritto come una spada, ora si fa tortuoso e incassato. Ora lascia che lo utilizzino per le centrali idroelettriche. Ora consente che le sue acque arricchiscano canali. Si specchia nella sua bellezza o fugge ritroso. Dà l'impressione di essere domato dai ponti, poi si allarga e non ti consente di passarlo. Dell'Adda ci si innamora.